Piatta, piatta, premi con la coscia dietro, occhio allo scarsetto, raffi che ne arrivo, piatta, piatta, tienila, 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 fermo il timore, fermo, piatta, bravo Luca, occhio che finisce, bravo, fuori, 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 occhio che finisce, occhio che finisce, bravo, occhio, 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 raffica, perfetto, così, un po' più alto il culo, un po' più alto il culo, più duri addominali, bravo, raffichetta la vedi davanti a te, bravo, ok, piano con sto timone, piano col timone, voglio vedere una virata, nel momento migliore, io anticiperei sta raffica, io avrei virato prima nella raffica, per schiacciare prima, oh, vira, per schiacciare prima, bella.